Non lo so, prima mi ha confuso, non lo so, aspetta che mi metti guanti, aspetta che mi metti guanti, poi mi si è schiacciato il bottone da su, è come mafo, aspetta. E come ho fatto prima, non lo so, queste sono i guanti, come mi fa, non lo so, va bene, va bene, va bene. Va bene, recito la poesia. Neve sulle strade. Fino a tutto che le macchine sfrecciano a passo d'uomo, pestando la neve, forma strisce fino a sciogliere, schiaccia la neve bianca sulle strade. Tutto sparisce e l'acqua prende posto dal bianco al sporco molliccio. Scritta e recitata da Cipriani Gioacchino Terlizzi Bar. Spero che adesso cancellino bene.